Secondo appuntamento delle giornate agrigentine di medicina interna e lungodegenza post-acuzie, dalla medicina delle patologie alla sfida della complessità del paziente. La quarta sessione ha approfondito le tematiche relative alle attualità cliniche e terapeutiche in tema di pneumologia e geriatria. Alta la partecipazione degli addetti ai lavori, che hanno riscontrato tanto interesse alle problematiche mediche dibattute. Sono estremamente importanti perché, soprattutto se vengono vissuti interattivamente e non solo come lezioni ex cattedra, perché contribuiscono sicuramente a migliorare le conoscenze su vari aspetti della medicina interna e della lungodegenza. Per esempio abbiamo parlato di alcune nuove terapie nel trattamento dell'asma, che sono sicuramente terapie innovative ed in alcuni casi essenziali per il trattamento di questa patologia. Abbiamo altresì discusso di un nuovo trattamento del diabete, che ha rivoluzionato la terapia del diabete, in quanto questo trattamento, contrariamente alle terapie precedenti, non si associa soltanto a una riduzione della glicemia, ma riesce a ridurre in maniera significativa il rischio delle malattie cardiovascolari, che è quello che poi fa morire questi soggetti. Così come questi farmaci hanno dimostrato di impattare favorevolmente sul rischio di sviluppo di una temibilissima complicanza del diabete, che è la nefropatia diabetica. Io ho l'onore di essere stato invitato a tutte e 5 le manifestazioni e vedo sempre un crescendo non solo di interesse nelle relazioni, ma soprattutto di partecipazione da parte dei medici, dei colleghi di Agrigento, che molti hanno studiato a Palermo e quindi conosco, ed è un ritrovo dopo tanti anni purtroppo, ed è una bellissima iniziativa, da dato merito al dottore Cacciatore e al professore Moulet di appunto sponsorizzare e di indire questi incontri di aggiornamento. Ecco, per l'utente quanto è importante, oltre che chiaramente l'aggiornamento da un punto di vista medico, anche per l'utente finale? Allora, lei ha dato un input molto importante, perché noi non siamo altri, mi scusi l'epitopo utilizzato, un passacarte, in quanto noi prescriviamo terapie, prescriviamo diagnosi all'utente, come lei è chiamato finale, che è il paziente. Dobbiamo tenere sempre conto, come diceva il mio maestro, il professore Freda, domani saremo noi i pazienti, quindi un medico che ha una conoscenza sicuramente avanzata, aggiornata e qualificata fornirà non solo una diagnosi ma anche una terapia la più efficace sicuramente possibile. Questa iniziativa è lodevole e il mio intervento è utile per sensibilizzare la gente e i medici su questa patologia, che è la broncopneumopatia cronico-ostruttiva, che è una patologia in continuo aumento e che ancora oggi è sottostimata, sottodiagnosticata e sottotrattata. Purtroppo è in continuo aumento, e mentre per le altre patologie anche importanti come l'ictus e l'infarto c'è stata una riduzione, un dimezzamento dell'incidenza, invece questa patologia è in continuo aumento e la mortalità è raddoppiata rispetto a prima. Quindi è utile sensibilizzare, far conoscere a tutta, ripeto, la gente che non sa che cos'è ancora oggi questa broncopneumopatia cronica, mentre qualcosa sa del diabete, per esempio, dell'infarto, della cardiopatia, eccetera. Di questa patologia non conosce nemmeno il significato. Broncopneumopatia cronico-ostruttiva è già difficile, anche perché, al contrario di quello che si pensava prima, questa patologia oggi si può prevenire e si può soprattutto trattare.
disponiamo oggi di molti farmaci che se utilizzati bene possono migliorare la qualità di vita di questi pazienti, ridurre la dispnea, l'affanno e a quanto pare anche migliorare le riacutizzazioni, migliorare la sopravvivenza, cioè aumentare la sopravvivenza. Come mai c'è stato questo aumento? Quali sono le cause, i fattori di rischio secondo lei? Fattori di rischio, a parte il fumo di sigarette che è quello purtroppo ancora la gente continua a fumare, e il maggiore responsabile è il fumo di sigarette, e poi l'inquinamento atmosferico, anche l'inquinamento indoor, in casa, ma soprattutto l'inquinamento atmosferico, quello proveniente dal traffico veicolare, quello dai fumi delle industrie, insomma questa è la spiegazione.